Cari amici vicini e lontani, un cordiale saluto. Guarda che stella dedicata al Natale, perché dalle ore 18 circa di lunedì 8 dicembre, con l'accensione dell'albero di Natale a Teor, è scattato il Natale anche nel comune di Rivignano e Teor. E allora, come sempre, la parola al vice padrone di Cara, cioè il vice sindaco Fabrizio Mattiussi. Sentiamo le sue parole. Le iniziative nel nostro nuovo comune sono iniziate ieri con i lavori organizzati con la manifestazione dei mercatini in piazza organizzati dalla ONLUS Luca il Cerchio della Vita. Per cui stasera si continua in questo weekend di feste, in questa prima edizione di Primo è il nome che hanno dato alla manifestazione, sperando che sia di buon auspicio per il futuro, così è iniziato un percorso di animazione di questa piazza che negli anni passati si era un po' assopita, ma grazie per volontà dei commercianti ha visto un impulso di rinascita, di volontà di far vedere che ci sono. Ecco, una piccola comunità che comunque c'è. È una comunità concreta che ha saputo coinvolgere altre comunità locali circostanti. Il fulcro di tutta questa manifestazione è raccogliere fondi per la casa famiglia Marta Maria, che fa capo alla comunità Papa Giovanni XXIII, che ha sede a Rivarotto, per cui all'insegna della solidarietà e dell'Avvento, che siamo la seconda domenica di Avvento. Senti, tra pochi secondi insomma si accende l'albero e dunque via le feste. Sì, esattamente, diciamo che l'albero anche se viene acceso dopo l'inizio effettivo della manifestazione, però è là, veramente là di questa serata, dove noi potremo vedere i vecchi mestieri. Alle nostre spalle c'è il fabbro, c'è l'impagliatore, c'è chi produce il cesto, c'è l'Anita, la nonna Anita, che produce i giochi di pezza, le bambole di pezza, e poi ci sono altre attrattive, non per ultimo anche bisogna dimenticare insomma i polentari che hanno offerto la polenta e così via. Allora il Farica che sta battendo al fiare, il fare è vigno vecchio. Però il fare le sipi comunque vecchio, ma sipi all'opera. È un mistero che non ha di tramontare. Vin la reclutente, che le chicca. No, ma le biere fa via dei Jeffros, no? Sono magari di altri mestieri. Alle biere che lavorano al tramonte, che resta di pare in fi, come vi fate fin come? Che resta di pare in fi, sempre la tradizione fa me. Sì, che soprattutto che va di devando. Speriamo che vada in avanti. Si dice che è venuto i tempi, no? Domanda che lì sei. Sei contento di fare il fabbro? Ti piacerebbe fare il fabbro? No. Perché? No. Non lo so. Non ti piace portare avanti il mestiere? Il papà. Il papà lo porta avanti, è quello del nonno, qua vedi che il famoso brûlé alla cioccolata. No, brûlé alla cioccolata. No. Non abbiamo brûlé alla cioccolata. Non è la cioccolata? No. È integrale. Com'è? È integrale. Non si può. Non si può. Siamo dei veri professionisti, quindi dobbiamo fare le cose per bene. Bisogna farle giuste. Farle giuste per bene. Seguendo la ricetta del nonno. La ricetta del nonno. Non è in vendita. Non l'abbiamo in vendita. Bene. Non è in vendita. Divertendo? Tantissimo. Buonasera. Siamo emozionate. I vigili del fuoco sono andati via, possiamo dire una bellissima serata. Assolutamente. Meritava esserci. Sì. Merita per questa comunità. Sì, assolutamente, ci voleva proprio. E da Teor ci trasferiamo a Rivignano, dove ieri è andata in scena la prima edizione del torneo di bocce dedicato a tutte le associazioni presenti nel comune di Rivignano Teor. Alla fine trionfano gli alpini, perché la penna
e sempre prima, davanti a tutti. La parola ai protagonisti. Allora dicem che qui da Barretta nessuno noi aperto, ma sta di fatto che l'avete aspettata. E l'avevo aspettata, sì. Non so, ben avuto un po' di fortuna, ma non sempre si vince con la fortuna, anche un po'. Si è anche di giù un po' bene. Dicem che l'avete fatto come Luding, insomma. La Mariuzzi, Viene campionessa. Campionessa, andiamo a sentire la campionessa. No, per l'amor di Dio, non so dice campionessa? intervistare. Non sei buona io, no, non stai intervistando. E brave però Koulibaly, se vedi. Ti fa ma ben di giù. Hai fortuna. Ma la fortuna bisogna seguirla, no? Qualche volta. Pensano si fa fare gran belle figure. Beh, non è che femminisca Che femminische sono fra le migliori. Vi siamo scelte e vi arrivata a fare il primo, anche soprattutto mediante. È chiaro che nei nostri tempi non erano i femmini. Appunto, perché no? La signora cazzo dice, non siete ultima battuta. E no, dome bravi, senti bielli. È importante. Sempre una femmina di un alpino. Sentiamo il presidente della Proloco. Il presidente della Proloco è arrivato quarto, sconfitto ma felice. Fuori zona medaglia. Fuori zona medaglia, comunque è stata una bellissima giornata da ripetere. Bravi organizzatori, bravi tutti. Dunque bisogna tornare a rifare. Bisogna tornare a ripeterla sicuramente. Una bellissima esperienza, una bellissima cosa. Bravi agli organizzatori, veramente in campo. Prima ufficiale da delegato allo sport, una bella serata, bella iniziativa, hanno detto bisogna ripeterla. Beh, quest'anno è stato il primo anno che hanno organizzato la Bolzoffe di Rivignano il torneo tra le associazioni e praticamente speriamo che il prossimo anno ci sia più adesione, comunque già quest'anno c'è stata una bellissima partecipazione da parte dell'associazione di Rivignano. Ancora una volta insomma sempre lo sport che aggrega la comunità. Beh, Rivignano è anche famosa perché abbiamo moltissime associazioni sportive che va dal calcio fino alla BMX, al basket, al pallavolo, danza, poi abbiamo anche molte associazioni che fanno sport ludici come ad esempio gli scacchi. Comunque c'è stata una grandissima partecipazione e anche di pubblico. E questo è quello che conta. Beh, sì, Rivignano si sa è sempre stato un paese vivo. Cosa dicono? Contenti? Sì, dai. Finalmente sono riuscito a venire a fare 2 riprese. Abbiamo cominciato e ci hanno portato fuori subito, dunque meglio di così non potevo andare. Avete già tolto il peso. Direi. Ha giocato anche la signora? Sì, anch'io. Qual è stata la tattica sbagliata che non ha dato i frutti? Che io facevo i punti e lui li buttava via. Io vendevo. A lei è un po' come l'Inter, insomma. Più o meno, dai. Gioca bene il primo tempo, poi mi lascio andare. Sant'Ambrogio no, si fa regalo. Guarda, è interista, per quello ha voluto copiare. Ha messo in pratica. Ecco, esatto. Ma anche lei della terza età? No. Ha giocato? L'ho Ha fatto il tecnico. Ho perso. Senti, la tattica vincente qual è? Hai perduto, è tattica vincente. Il bar, cosa dicono gli amici del bar? Gli amici del bar hanno detto che oggi sono abbastanza stanco perché ho lavorato, devo dare da mangiare a tutti tra alpini e carabinieri. Sono veramente stanco. Il battaglione. Battaglioni. Lasciamo lavorare.